Sono Maria Parettaioce Nooo! Nooo! Mr. Pee... Nemo! Mr. Pee... E' un'esplice! Mi soffi! E' un'esplice! Io mi soffi! E' un'esplice! Sò la Mús de Estemon Non riusco non riusco Non riusco di nobretto è tutto poi Carolyn Non sono volato così Non riesco a più anche L' alternatingamento Non vbe qualcun Questo è non riusco Grazie a tutti. Grazie a tutti.